Un saluto dal vostro Michele Di Mario per questo speciale elezioni regionali provinciali, spazio autogestito gratuito messo a disposizione da Teletuscia Sabina a tutti i candidati presidente della provincia e tutti i candidati consiglieri alla regione Lazio che ne abbiano voluto usufruire questa sera. E andiamo subito a salutare il nostro ospite in studio, Maria Antonietta Perugini, candidata alla regione Lazio per la Federazione della Sinistra. Buonasera. Buonasera. Grazie per aver accettato il nostro invito per parlare di questa campagna elettorale. Forse si è parlato poco dei temi che riguardano i cittadini, i temi che riguardano appunto i prossimi 5 anni della regione Lazio. Siamo stati distratti da tante cose, ma se dovessimo focalizzare dei punti, ecco, parliamo ad esempio di sanità, la madre di tutti i problemi della regione Lazio, Roma Capitale, il buco della sanità che copre il 75% del bilancio, il mutuo trentennale che la regione Lazio ha dovuto chiedere per risanare. Ecco, questo è un po' un argomento dal quale non si può prescindere. Io credo che come prima cosa va detta che tutta la politica regionale, quindi anche la politica sanitaria, vada in qualche modo ripensata in una dimensione che sia una dimensione diversa, dove si dia un ampio spazio a quella che è sia l'iniziativa che la responsabilità collettiva. Siamo tutti responsabili di questo nuovo modo con cui noi vorremmo ripensare la sanità nel Lazio. Perché io credo che sia necessario tutto questo? Io credo che questo sia necessario perché in più occasioni io sento parlare della necessità di far fronte ai conti. I conti della nostra regione sono disastrati, abbiamo detto 75, addirittura 80% di bilancio impegnato per la sanità, di tutto il bilancio regionale, e qui dietro c'è un mondo di interessi estremamente vario, ci sono ospedali, strutture religiose, strutture accreditate, ci sono i pazienti, ci sono i familiari dei pazienti, quindi un'ampia torta, così diciamolo in termini estremamente brutti, che in qualche modo qualcuno vuole gestire. Ora io credo che pensare alla sanità soltanto in termini strettamente finanziari significa non riuscire a risolvere il problema. Abbiamo una coperta che è stretta, è troppo stretta, se la portiamo da una parte qualche parte rimane scoperta. Io credo invece che chiaramente questo è importante, però è importante che la sanità, soprattutto quello che si farà nella sanità nel Lazio, non venga portato avanti soltanto dai ragionieri della sanità, da quelli che pensano che il problema possa essere risolto soltanto introducendo i tagli un po' qua e là, anche in maniera estremamente disordinata. Io credo che invece vada ripensata che cosa vogliamo che sia la sanità nella nostra regione. E a questo non è un ragionamento teorico, questo è un ragionamento pratico, che ha una parola d'ordine. La parola d'ordine io credo che sia l'appropriatezza, lo dico sempre, che l'appropriatezza vuol dire che ognuno che fa parte, in questo caso della regione Lazio, che comunque ha bisogno diciamo, di far fronte a un problema di salute, deve trovare un ambiente appropriato, che vuol dire che ognuno deve avere ciò di cui ha bisogno. Questo è un discorso economico, sicuramente è un discorso economico, perché se si fa quello di cui si ha bisogno, chiaramente non si fanno gli sprechi. Però ha bisogno, questo però non è soltanto un discorso economico, ma è anche un discorso dalla parte del paziente, perché si evita che il paziente vada in giro, vada a fare i pellegrinaggi della salute, vada a fare una serie di prestazioni che non servono a niente, che hanno tutta una serie di effetti collaterali. I falsi positivi, le difficoltà nel fare le diagnosi, sono tanti pazienti che stanno in difficoltà psicologica perché non sanno più ho fatto questo, ho fatto quello, ho fatto quell'altro, a chi rivolgersi. Ora questo sembra facile perché dice certo l'appropriatezza è un concetto che sembra di buon senso, però spesso le cose di buon senso non si fanno, perché in realtà l'appropriatezza confligge sicuramente con interessi che sono interessi importanti. Quindi in un certo qual modo anche operare nel settore sanitario non solamente dall'esterno ma ripensarlo anche dall'interno, magari creando anche una formazione nuova e diversa per gli operatori sanitari. Io credo che il fatto che si creino delle relazioni stabili tra
operatori sanitari che comunque sono esperti del settore, che portano la loro cultura, che è una cultura della salute, insieme a dei cittadini che devono essere informati, insieme anche alla politica, che però devono costruire delle relazioni che stanno dalla parte del paziente, non dalla parte dei poteri forti della sanità, perché i poteri forti in sanità ci stanno, sono gli imprenditori della sanità, e l'imprenditoria sanitaria non è un'imprenditoria così come le altre, perché fa leva su un momento di estrema debolezza della condizione umana, della condizione di ciascuno di noi, che è il momento di malattia. Quando stiamo male siamo pronti a fare qualsiasi cosa che ci dicono, ora dipende da chi ce lo dice. Ecco, un altro tema importante, centrale, no? Fra quelli che voi in un certo qual modo cavalcate, vi siete fatti sempre portavoci, è quello appunto della tutela delle politiche del lavoro, dello sviluppo occupazionale e soprattutto della garanzia, una lotta forte contro il regime della precarietà, di queste situazioni che in un certo qual modo tendono a creare sempre nuove fasce che in un certo qual modo sono sicuramente più deboli. Il tema del lavoro è un tema centrale, perché è un tema centrale nel nostro modo di essere uno Stato democratico. Se noi colpiamo il lavoro, colpiamo la democrazia. Il nostro paese si basa sul principio del lavoro, non è che si basa sul privilegio oppure si basa su un altro principio così importante. Il lavoro è centrale, dicevo, soltanto che in questi anni noi l'abbiamo visto trattato male, l'abbiamo visto malmenato il lavoro, l'abbiamo visto insultato. In Italia e quindi anche nella nostra regione c'è una questione lavoro che va risolta. Quando si parla di questione lavoro si parla anche di questioni veramente gravi, cioè oggi si muore di lavoro, nel senso che si muore sui luoghi di lavoro, le famose morti bianche, termine assolutamente che non va più utilizzato perché questo bianco ci fa pensare che non c'è un responsabile, mentre invece noi riteniamo che dietro ci sono molti responsabili, ce ne stanno, perché la tutela dell'ambiente di lavoro deve essere fatta come prima politica dal punto di vista del lavoro. Ma si muore anche di non lavoro, i suicidi di gente che ha perso il lavoro, è di questi giorni, sono notizie che abbiamo sui giornali in questi giorni. E poi i precari, i disoccupati. Il precariato sul lavoro si traduce in un precariato sulla vita, in un precariato sulle relazioni, nell'incapacità di ripensare al futuro. Io penso sempre che la cosa più grave nel lavoro in questo momento è il fatto che comunque c'è un'intera generazione che ha perso la speranza del lavoro per il futuro. Sono quelli che si dicono in Italia non cercano più lavoro perché sanno di non trovarlo. E dall'altra parte non si fa niente per aumentare le tutele. È di questi giorni la conversione di un decreto in legge importante, perché da più parti è stato detto che è un modo per superare l'articolo 18. Non è così, o meglio non è solo così, è qualcosa di peggio, cioè proprio scardinare un sistema, quel sistema che stava alla base, che è stato sempre alla base del nostro diritto del lavoro nel paese, cioè quel sistema che partiva da una simmetria di fondo tra il capitale e il lavoro. Nel momento stesso in cui questo sistema viene smantellato e si pone il lavoratore di fronte al datore di lavoro nella possibilità di andare verso un arbitrato, significa che non si riconosce più questa differenza e soprattutto si riconosce che il lavoratore non ha più strumenti nelle sue mani per poter affrontare situazioni del lavoro che spesso sono estremamente gravi.